Prendi, bevi. No, io non voglio la tua lemosina. Io voglio solo lavorare, perché mi fai questo. Questo posto lo conosco bene. E ce l'hai fatta. Infatti ho raggiunto quel pazzo e l'ho ammazzato con le mie mani. Siete tutti maledetti! Ora che se carne di porco sei degna di un mattatoio di Chicago. Prendi, bevi. Prendi, bevi. Prendi, bevi.